Allora, comincio con una poesia di Gioro Mancini. Non rubate la mia vita. Un sorriso di mare sederato, un profumo di ortezza natural, lo scampanale di turisti parcolanti, lo sciacquillo di granite di accasso. Senso. La sposa non mi chiede altro. I miei ingordi pacchentano ancora tra un'onda senza fila a tramonto, nel foggio di aglumi e di fissero. Non rubate la mia vita. Rendete i sogni.